La solita storia. C'è una foto dalla Bosnia, sguardo celeste seppia, col violino. Ma nel reparto di rappresentanza lui suonava il basso tuba. Perfino Tito l'ho ascoltato a Sarajevo, magari non distinto bene nella truppa, ma c'era. Giorni dopo, a Mostar, nel distaccamento, sono apparsi dal niente camion di tedeschi, i loro comandanti, il potere di prima, spariti. Li portarono a Dubrovnik nel viaggio amaro dell'internamento. Un vagone bestiame li tenne stretti per 17 giorni, aperti di mattina per togliere lo sterco, poi niente, neppure a Norimberga. Sotto la violenza delle bombe li fecero scendere, piantati là, alle rotaie, a spiare la bufera della storia da una feritoia, chiudendo bene gli occhi per non essere visti. In 40, in quella sosta, si fecero bastare il pane di un filone. Destinazione Trier, il Belgio del confine, e nello smistamento chiedevano manodopera le fabbriche di materiale bellico o le mani fatturiere. Sempre le mani degli altri, chiede chi vuole vincere. Volevano mani, possibilmente senza bocche. Le ditte si scambiavano le mani e i prigionieri cambiavano città continuamente, seguendo le proprie dita e le richieste. Poi un lungo periodo ad Hannover, Alta Prussia, a tornire pezzi di ricambio destinati ai treni. Ma a quali? A quelli che portavano i tedeschi in gita, in Brandeburgo, o a quelli che fornivano altre mani, o agli altri, quelli. Ci fu un dono che ancora oggi conservo in foto nel taschino, l'amico di Bergamo, Fenaroli. Resta impresso, dice, un uomo buono, se con lui rimane illeso. Venne poi Nortorno sul confine con l'Olanda in una ditta tessile poco lontano dallo stretto. Ma a pensarci non è male se nell'inverno del nord Europa a 20 gradi sotto zero zoccoli olandesi aperti, come i nativi quando è estate, col materiale di risulta ti puoi salvare i piedi. Con Fenaroli stremati decisero la fuga per la Manica. Ingloriosa fuga con ritorno. Il capo baracca, uno umano, Lagerführer tornato dalla Russia ferito quanto basta, un comprensivo, non punì e fece conservare quel tantino di fiducia nel prossimo che ti acchiappa. Poi finirono a Osnabrück, Bassa Sassonia, con migliaia di italiani, di russi e di polacchi. Sempre il ghiaccio che separa i pensieri dalla mente. E alle 4 tutti in piedi a petto nudo a lavar via col freddo anche le onde, scortati dai soldati, dalla loro mania cosmica ossessiva del pulito. Là ci fu il balletto seduttivo dei nazisti e poi quello dei fascisti di Salò per convincerli a passare nella Repubblica Sociale. Raccoglievano adesioni con il pane. Di idee d'altronde se n'erano dette tante. Finiva anche così, se non crollavi prima la prigionia. Lui non accettò e consalò il pane e Ferrater gli insulti per strada, traditore e badoglio, così distanti da casa. Qualche sputo arrivava dopo, per conferma. Girare sempre col frasario, col minimo vocabolario della vita, non salva però dalle legnate della Gestapo o di altre guardie della tua matricola. Lo sbranarono 3 volte in una notte. Niente notizie, figurarsi dall'Italia, chi moriva, chi partiva per improbabili ospedali, chi preferiva andarsene di testa. Da 42 scesero a 17. L'ultimo mese ad Essen, nella Ruhr, in un cantiere, a costruire carri armati e mitragliatrici per un Reich morente e incattivito. Dopo fu Amburgo, dove li misero in colonna per deportarli tutti in un campo finale di Polonia. Ma scapparono
e nella notte nascosero il terrore in un pollaio. Levarsi la mattina fu guardarsi liberi, con le piume in testa, che sembravano poesie. La benedizione arrivò dai contadini con il latte. Poi i tedeschi, come vennero, scomparvero, e arrivarono quegli altri, e tutti presero d'assalto le tradotte verso il Brennero. Tornare, passando prima per Colonia con la motoretta di fortuna, gli occhi precipitati nell'incanto delle guglie di una cattedrale immensa. Fu un lungo faccia a faccia con l'Europa, quando il ponte rotto sul Danubio deviò il treno e la speranza in Ungheria. Tornare sì 38 chili, ma prima, già in Italia, in un camion che riporta a casa, la mano di un prete non ti vuole. E se insisti di salire, stacca le tue dita dalla presa e scaraventa a terra le quattro ossa. Tornare a casa, tornare ai cari nomi, al turno in fabbrica da Monti e alle lotte, e ascoltare in teatro Bastianini, la Tebaldi o di Stefano alla radio, che canta dolci baci e languide carezze, o la solita storia del pastore, e arrivare fin qui, ai 92 nel 13, lui, socialista di Nenni e di Pertini, a imprecare contro il cavaliere, a gridare maledetto alla TV, a chi negli anni come Craxi ha tradito un ideale, ma la guerra, con chi è caduto, resta là, indimenticata e sempre nuova, sullo sfondo del suo Novecento. Caro figlio, il mio vento è quieto, culla l'erba che i tuoi occhi avevano assaporato. I miei occhi accarezzano le tue ferite ad una, piano, come alcun labbro mai potrebbe. Crepita il fuoco assonnato dentro l'urna di cenere, e l'acqua che sfuma il vapore al viso brucia i sogni di occhi che corrono. Lustri e vacui senza carezza di palpebra. Ho sepolto le mie notti gravide di stelle, ferite da sterpi di nuvole, e quando la luna naviga la via, le mie parole frugano i gemiti che solo uno spirito amato coglie. Cara madre, se ne va via la neve bianca dea e il fango calloso risucchia il passo che pesa come l'animo, che prega, lo contorce, lo sprofonda, e i piedi feriti mordono la terra che invade il corpo freddo, l'oscurità. L'erba inselvatichita e secca e impoverita traccia uno spazio infinito e il fluttuare del vento rende la parola stanca. Come siamo tenui sepolcri, famiglie lontane, esistenze grame, grembi di terra che posano leggeri la guancia sull'ombra. Come siamo ricordi svaniti, sorrisi incerti che il tempo ha sepolto. Il mio viso, il tuo viso, mi appare nel profumo del ricordo e sbiadito rabbercia il più disperato pensiero. La sera quieta il passo e il cielo rabbrividisce di febbrili nuvole spente, si spasma, si svuota, espande luce, si oscura, dimena il suo alitare come serpente e tutto all'improvviso tace. Pioggia fine, pioggia torva, pioggia nera, d'un anelito che slava anche il sorso di un sorriso. Cara madre, la mia mente incerta si scompone in acerbo dolore. Mi parlava poc'anzi il mio compagno d'armi con le labbra carnose e fiere, col sorriso del sogno, con l'occhio socchiuso, sornione, come di chi ti scuce il pensiero, e il mattino era radioso, non molle né incerto,
E ancora rivedo le sue mani solide, scure, ed un tratto il sole si oscura, trema, e la sua bocca carponi bacia la terra, e un rivolo, appena un rivolo, fiotta tra i sassi, e le sue labbra carnose balbettano lamenti impastati, e l'abbraccio, lo cullo, affinché il calore non l'abbandoni. Ma il suo cuore lento si spegne e il battito affievolisce, e penso che il mio orecchio sia insordito dall'odore di suono, e penso che no, il mattino non finisce, e penso che il suo occhio non può affannarsi così, e le mie braccia non sanno più cullare, e poso il suo capo sull'erba, e refoli d'aria rendono tremuli i suoi nudi capelli, li accarezzano perché sono lievi, perché non sono più. Figlio mio dolce, è pieno il campo di spighe, è gonfio e rosso, fin giù lontano, giù nella valle, oltre i vibranti fili di sole, muovo i passi, un piede accanto all'altro, il pensiero indugia, sono vuoti i miei occhi di biacca, silenziosi, il passo incede, danza il canto di una musica amata nell'orecchio stanco. Il ricordo si strappa i capelli sotto i veli del sogno che irrompe e secca le labbra incarnate di mora acerba. Mi sfiorano le spighe, si sfrangono i tuoi piedi papaveri. È nube il mio sogno, il mio piede si adagia nell'acqua che è fresca come ristoro da febbre, di tenebra, che è limpida pupilla di cielo del tuo sguardo. Il destino è segnato, cara madre. Le nubi sono senza ombra, lieta ombra, agognata ombra. Mi soffi contro aghi di neve. Sento il richiamo del sepolcro, che ignora l'assillo del tempo e l'alacre lavoro. Un vuoto silenzio asperge il mio orecchio, il mio occhio scopre con palpebra appena illanguidita una falce di cielo, e poi orrore, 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 una distesa marmorea, un fumo di sangue, un fumo di cenere, un fumo di urla, un fumo di sferraglia. Un passo irrequieto, un livido dolore di sonno. Ehi tu, ahi tu, brucia l'incenso della mia mano, brucia la mia terra, brucia il mio corpo, tasta il suo corpo, il mio compagno soldato, e la sua mano trattiene a stento il sangue che a fiotti imbrutta sulla pelle, e a rivoli di seta una sterpaglia assetata che non conosce pianto. Gli urli singhiozzano il vento, che trattiene a stento le urla. Corre il mio compagno nella notte, nero come il suo fucile, corre a cercare, a frugare, a violare la terra, e cerca e corre tra visi smarriti e occhi sbarrati e bocche buie. Oh fratello mio, oh umile ricordo, oh pelle ambrata dei nostri lieti anni, oh sangue che spegni ogni mio sogno. Non c'è lacrima per piangere, non c'è tempo per pensare, aspro l'odore dell'orizzonte. La sua chioma ai nervi si dissolve, si ferma. Fermo, fratello, fermo, dove corri? Laggiù ancora un ramo fruscia di foglia, laggiù ancora un'ombra solletica i capelli, laggiù il mio fratello amato troverà riposo.